Guardate quanta ruggine se ne sta andando via, cioè incredibile. Ciao ragazzi, bentornati in una nuova puntata di Daniel Fa Cose. Quest'oggi cercheremo di restaurare il contenitore della maschera antigas polivalente italiana trovata in uno dei miei scorsi video. Vi lascio il link qui in alto a destra. Per intenderci, è questa qui, come vedete si presenta abbastanza male, brutta vero? Vedrete che da questo pezzo di latta uscirà fuori un vero e proprio miracolo. Questo video sarà quindi l'occasione di fare una guida dettagliata e definitiva sull'uso dell'acido ossalico nel restauro dei reperti bellici, anzi di tutti quei reperti bellici e non, composti da un lamerino sottile che conservano ancora della vernice o che hanno comunque uno strato di ossidazione non eccessivo. Questo tipo di restauro non può essere applicato e utilizzato per tutti i tipi di reperti. Bisogna applicarlo con esperienza solamente in quei reperti in cui ne vale la pena. Un po' per una questione di costi, un po' perché ci sono delle problematiche che andremo a vedere legate all'uso dell'acido ossalico, sia per la sua nocività, sia addirittura per il rischio di rovinare per sempre il reperto. Bisogna quindi conoscere l'oggetto che si vuole andare a restaurare e cercare di applicare il restauro conservativo migliore per esso. Non esiste quindi un tipo di restauro che si possa applicare ad ogni singolo reperto. Esistono reperti che hanno bisogno di una semplice spazzolata meccanica, esistono reperti che hanno bisogno della famosa elettrolisi, esistono reperti che invece hanno bisogno appunto di un trattamento con acido ossalico. Sarà quindi il tempo e l'esperienza che vi farà dire esattamente che tipo di applicazione bisogna utilizzare per il restauro. Che reperti possiamo restaurare con l'acido ossalico? Nel caso della prima guerra mondiale, per esempio, potremo utilizzarlo in reperti come le scatolette littografate e non, i foderi delle baionette, tutti quegli oggetti zincati come possono essere le posate, le gavette, i bicchieri, i gavettini, le borracce e i contenitori in generale. Una delle categorie invece dove l'uso dell'acido ossalico è obbligatorio sono proprio gli elmetti, perché sono coloro che sono composti da un lamerino sottile. In realtà può essere utilizzato in tutti quei reperti che hanno una presenza palese di vernice ancora a vista. Attenzione, non è che non si può utilizzare l'acido ossalico per tutti quei reperti di metallo pesante, è che non ne vale la pena, un po' per una questione di soldi, un po' per una questione di praticità. È inutile perciò utilizzare l'acido ossalico per la pulizia di una siepe, perché sarà sicuramente incrostata, non ha presenza di vernice, quindi cosa andremo a recuperare? È vero però che l'acido ossalico non viene utilizzato solamente per il recupero della vernice, viene utilizzato anche per la eliminazione della ruggine superficiale. Mi è capitato per esempio di trovare da scavo dei Tevenot, petardo degli arditi, con assenza di vernice e con una presenza di ruggine non eccessiva. In questo caso applicare una elettrolisi o una spazzolatura meccanica rischia di rovinare il pezzo, come nel caso appunto del petardo Tevenot che è fatto da un lamerino molto sottile. In questo caso l'uso dell'ossalico è la migliore opzione per il semplice fatto che andrà ad eliminare quello strato superficiale di ruggine senza intaccare però la lamiera, come invece fa la spazzatura meccanica e la elettrolisi. Quindi ragazzi, non c'è una formula definitiva per ogni reperto, dovete essere voi con l'esperienza a dover capire quale reperto ha bisogno di quale trattamento. Facciamo perciò una lista di tutti gli elementi necessari che vi servono per la pulizia ad ossalico. Tutti questi oggetti sono acquistabili su piattaforme come Amazon e vi lascio il link qui sotto in descrizione nel caso li voleste acquistare. Guanti. Sono importanti i guanti in quanto l'acido ossalico è nocivo, non tantissimo ma un po' lo è. Mi raccomando, mettetevi i guanti e se potete anche degli occhiali.
Pennello a setole morbide in modo da poter rimuovere lo strato di ruggine superficiale. Questo è fondamentale, lo vedremo poi nel processo. Mi sono portato anche uno spazzolino per i punti dove è più difficile arrivare. Spugna, anche questa è fondamentale. È necessario anche un contenitore che possa contenere tutto il nostro oggetto, il quale deve essere completamente immerso dentro. Acqua demineralizzata si può recuperare per esempio dall'acqua di condensa dei condizionatori. Se non la volete comprare, a parte che costa molto poco, è probabile che ce l'abbiate in casa. Ed infine il nostro caro amico acido ossalico. Lo vendono credo in sacchetti da 1-2 kg. Vi consiglio di fare degli acquisti multipli, cioè di comprare quelle offerte dove c'è più di un sacchetto, perché andate a risparmiare molto proporzione. Quindi vi consiglio di fare scorta, perché è uno di quei prodotti che se vi piace scavare e conservare oggetti utilizzate spesso. E per ultimo della vernice trasparente opaca. La prima operazione da fare, signori miei, è quella di pulire estremamente bene il pezzo che volete ossalicare. Questo perché il materiale biologico all'interno dei residui di terra possono andare ad interagire con l'acido ossalico, vanno a disturbare l'effetto, insomma, e creano una fastidiosissima patina. Quindi mi raccomando, il pezzo va pulito estremamente bene. In questo caso non serve utilizzare acqua particolare, quindi serve della normalissima acqua, però il lavoro va fatto molto bene. Mi raccomando, vedete tutta questa bellissima vernice? Bisogna fare in modo di non spazzarla via, perché sennò siamo dei deficienti. Il nostro scopo è sgrassare il pezzo, togliere tutti i residui di terra e schifezze varie. Andremo ad applicare della forza proporzionale allo scopo che abbiamo in testa, cioè quello semplicemente di togliere la terra, quindi non insistiamo specialmente nella zona delle scritte. Facciamo prima delle prove sempre nei punti in cui non c'è roba importante. Vedete tutto questo schifo che sta uscendo fuori? Bene, è terra. Facciamo anche dietro. Guardate cosa sta uscendo qui, mamma mia. Questa è tutta roba che se non togliete poi fate i danni. Vabbè dai, acceleriamo un po' il processo, se no qui stiamo 2 ore. Ok, ci siamo ragazzi, ho messo un totale di 6 litri, li ho contati con il bollitore, 3 litri di acqua bollente, 1,5 litri di acqua tiepida e 1,5 litri di acqua fredda. Per sapere se l'acqua è alla temperatura giusta non vi dovete scottare mettendo il dito dentro, ma ci dovete stare per qualche secondo. L'ideale secondo me è intorno tra i 50 e i 60 gradi massimo. Ora lasciamolo raffreddare qualche secondo in più e poi mettiamo l'acido ossalico. Le do di solo un cucchiaio e mezzo ogni litro d'acqua. In questo caso abbiamo 6 litri d'acqua, quindi dobbiamo metterci dentro dai 6 ai 9 cucchiai, quelli grandi e non quelli piccolini. Come mai questa differenza? È molto semplice: più acido ossalico si mette dentro l'acqua, più il reagente sarà forte. Quindi fate attenzione, se avete un reperto che deve stare a bagno per tanto tempo perché ha tanta ruggine, vi consiglio di mettere un solo cucchiaio e aspettare che l'ossalico faccia il suo mestiere. Se invece avete un reperto con tanta vernice, volete dargli una bella botta di ossalico veloce ma non farlo stare tanto tempo, consiglio 1,5 cucchiai. Ricordatevi però che più ossalico mettete, più la reazione sarà forte e meno durerà. Se volete fare dei bagni molto lunghi dovete mettere poco ossalico. È fondamentale immergere completamente il pezzo sotto l'acqua. Ora aspettiamo 20 minuti e vediamo se c'è qualche cambiamento.
passata una buona mezz'oretta. Ora questa cosa che dobbiamo fare è fondamentale. Guanto, ho preso una taglia un po' troppo piccola. Dobbiamo togliere il pezzo, metterlo in un altro recipiente pieno di semplice acqua e aiutare l'ossalico pennellando via la ruggine, in modo da togliere il primo strato, che l'ossalico reagisca sullo strato che c'è sotto. No, non è sotto, sotto sì, è migliorato parecchio. Guardate quanta stagnatura c'è. Mettilo in questo d'acqua. Quello che dobbiamo fare è semplicemente aiutare, senza insistere troppo, nei punti dove c'è più ruggine, o nel caso in cui non ci fosse vernice che esce fuori, nei punti dove non si vede ancora la vernice, riuscire a pennellare via la ruggine. Se ce ne fosse ancora sotto, il nuovo ossalico andrebbe a farci effetto. Attenzione però, in questa fase la vernice è delicatissima, quindi fate molta attenzione, non insistete troppo. Qua ovviamente possiamo agire con un pochino più di forza e vedete ragazzi, guardate l'acqua come si sta sporcando. Se noi non avessimo fatto questa operazione, l'ossalico non avrebbe potuto accedere a della nuova ruggine. Quindi questa roba qui è fondamentale. Io dico sempre, l'ossalico è come un bambino piccolo, va controllato almeno ogni mezz'oretta. Il rischio di fare il danno è veramente grosso, perché è un'operazione che serve anche a controllare a che punto è. Guardate quanta ruggine se ne sta andando via, cioè incredibile. Ok ragazzi, ora lo rimettiamo nell'ossalico. Altro timer di 20 minuti, mezz'ora e torniamo qua. Perfetto, ora tocca al secondo passaggio. Come vedete l'acqua si è ingiallita. Vedete che l'acqua ora è completamente bianca, pulita, limpida, cristallina, e vedrete come invece adesso tornerà ad essere gialla. Guantini messi, l'acqua è ancora bella calda. Come si può notare, la ruggine sta diventando sempre meno e sempre più scura. Vediamo di fare lo stesso lavoro che abbiamo fatto prima, pennellare dolcemente per far diventare quest'acqua schifosissima. Ovviamente sempre fare attenzione alle scritte ed insistere laddove c'è più ruggine. Quando incontrate delle concrezioni un po' dure, vanno tolte con le unghie, perché queste concrezioni un pochino più dure l'ossalico non riesce a mangiarsele. Cerchiamo di togliere anche dietro. Oh, ma guardate dietro com'è bello. Vedrete a fine video quando paragonerò il prima e il dopo. Ma vedete anche qui quanto giallo esce fuori, qua dove posso insistere un pochettino di più. Per questo, ripeto, questa operazione è fondamentale. Perfetto, adesso non vi voglio annoiare, quindi ci penserò io, è inutile che ve lo faccio vedere nel video, però mi raccomando, è fondamentale fare questo passaggio, togliere, spazzolare e rimettere. Se il reperto non è bello come questo, nel senso che la ruggine è molto più invasiva e c'è meno vernice a vista, potete lasciarlo in ossalico anche un'ora. Se invece è particolarmente bello, vi consiglio di guardarlo ogni 20 minuti, mezz'ora. Attenzione, se dopo 5 cicli da un'ora non migliora, dovete accettare lo stato di fatto del reperto esattamente come è. Prepariamo l'ultima operazione che c'è da compiere. Ho fatto altri 2 passaggi, quindi sono al quarto passaggio, sono arrivato a una condizione che reputo accettabile, poi vi spiegherò perché. Adesso però c'è da fare un passaggio fondamentale, che è l'ultimo passaggio, che è il passaggio in acqua demineralizzata e bicarbonato. Serve a bloccare definitivamente l'azione dell'acido ossalico. Prendiamo la nostra acqua, che in questo caso è l'acqua del condizionatore. Prendiamo il bicarbonato, bastano 2-3 cucchiai, non serve eccedere.
e poi andiamo a mescolare in modo da far sciogliere i grumi. Ok, prendiamo il nostro cimelio e lo immergiamo nell'acqua e bicarbonato. Lo facciamo riposare una ventina di minuti affinché agisca e faccia effetto. Nel frattempo vi spiego una cosa importante. Come vedete, quest'acqua ha preso un colore giallino. Quando ha questo colore, adesso non si nota benissimo perché ha il fondo nero, però quando questo colore vuol dire che si sta scaricando. In questo caso noto subito che non è un giallo estremamente acceso, non è un giallo torbido, non è un giallo carico, quindi quest'acqua può essere utilizzata eventualmente per altri reperti. Nel caso in cui abbiate per esempio diverse scatolette, conviene metterne 3-4 assieme se le dimensioni del contenitore lo permettono. Nel caso in cui avete un singolo oggetto grande o, attenzione, un oggetto di grande valore, vi conviene fare un reperto alla volta, perché se ti sbagli con l'acido ossalico sei finito. La cosa peggiore che ti può succedere è lasciare un reperto per tante ore in una soluzione di acido ossalico scarico. Tutta questa lima che voi vedete si va a depositare sulle pareti del reperto e rimane incollata per sempre, per sempre, per sempre. Mi è successo purtroppo di rovinare per sempre dei reperti perché ero alle prime armi con l'ossalico, e vi posso assicurare che si crea una sorta di quasi verniciatura di questo giallino grigio verde che quasi sembra militare fatto apposta. Ci vediamo tra poco che vi spiego qual è l'ultimo passaggio da effettuare. A questo punto prendiamo il nostro reperto, lo facciamo sgocciolare bene e gli diamo una bella asciugata con dello Scottex. Mi raccomando, cercate di tamponare senza strusciare. Questa operazione è fondamentale perché in caso contrario lasceremo un reperto con della umidità e noi non vogliamo questo, vero? Perché sappiamo che l'umidità è nemica del ferro. Nel frattempo volevo farvi vedere dei particolari veramente interessanti di cui mi sono accorto durante l'asciugatura. Innanzitutto si intravede la piegatura, parte anche sverniciata, dove si appoggiava il coperchio della scatola. Questa sverniciatura è originale dell'epoca, cioè è stata la frizione tra la scatola e il coperchio che ha fatto togliere la vernice, segno che questa scatola è stata aperta più volte. Si osserva una sverniciatura simile anche sull'angolo di piegatura, anche qui praticamente era l'angolo della scatola piegata. Infatti qua si possono vedere i due occhielli per la corda. Gli oggetti ci parlano e sapete cosa ci dicono? Questo è veramente un colpo di scena, non me lo aspettavo. Qual è la cosa più bella, più importante che ho scoperto? Che risponde finalmente alle nostre domande: perché questa scatola era vuota, perché questa scatola era aperta, perché questa scatola era appiattita. La scatola è piena di buchi, ma ce ne sono due in particolare che hanno chiamato la mia attenzione. Questo buco è deformato dall'interno verso l'esterno. Questi sono buchi di ruggine normalissimi dovuti alla consumazione del materiale, ma questo ha la particolarità di essere deformato dall'interno all'esterno. E dalla parte opposta è presente un buco circolare regolare dalle stesse caratteristiche. Forse si vede in maniera più chiara di quanto il buco sia regolare.
Questo ci sta ad indicare una sola cosa, che la scatola di questa polivalente è stata volutamente aperta ed appiattita al fine di essere utilizzata come cartello, magari all'ingresso di un baraccamento oppure su un albero al lato del sentiero militare. Questo non lo sapremo mai, ma abbiamo scoperto come mai in definitiva questo è stato utilizzato come monito, come cartello monito. Abbiamo quindi scoperto il reale uso di questo oggetto, viva la storia, però dobbiamo concludere ancora l'ultima fase del nostro restauro. Signori, manca solo un passaggio ed è la protezione. La protezione io in questo caso la do attraverso della vernice multisopporto incolore, quindi trasparente, mi raccomando, opaco, non lucido. I reperti lucidi fanno altamente schifo. Ci sono vari modi per proteggere il reperto, alcuni sono vernici, alcuni sono oli. In questo caso uso della vernice perché è la soluzione secondo me migliore per questo tipo di reperti. Signori, questo video finisce qui. Se avete domande in merito alla lavorazione con l'ossalico, scrivetemelo nei commenti e cercherò di rispondervi a tutti quanti. Adesso sono convinto che va incorniciato nello stato in cui è, come i soldati avevano fatto al tempo. Alla prossima, vi voglio bene. Ciao belli.